Va ora in onda dallo studio 1 di Luserna San Giovanni un programma scritto e condotto da Enrico Peretti con la supervisione tecnica di Giuliano Falco. Casa dei Retti. A tutti buon ascolto e buona visione. Se sei a terra non strisciare mai. Se ti diranno sei finito, non ci credere. Devi contare solo su di te. Ehi! 1 su 1000 ce la fa. Ma quanto è dura la salita. In gioco c'è la vita. Il passato non potrà tornare uguale mai. Forse è meglio, perché no, tu che ne sai. Non hai mai creduto in me, ma dovrai cambiare idea. La vita è come la marea, ti porta in secca in alto mare, come la luna va. Sai Branca, non ho barato né bleffato mai. E questa sera ho messo a nudo la mia anima. Ho perso tutto, ma ho ritrovato me. 1 su 1000 ce la fa. Ma quanto è dura la salita. In gioco c'è la vita. Tu non sai che peso ha questa musica leggera. Ti ci innamori e vivi, ma ci puoi morire una sera. Io di voce ce ne avrei, ma non per gridare aiuto. Nemmeno tu mi hai mai sentito. Mi son tenuto il mio segreto. Io so da Io ero muto. Se sei a terra, non strisciare mai. se ti diranno sei finita, Non ci credere. finché non suona la campana. Branca, vai. Tutti a casa con noi! 1 su 1000 ce la fa. Ma quanto è dura la salita. In gioco c'è la vita. La vita. 1 su 1000 ce la fa. E tu dovrai cambiare idea. La vita è come la marea. 1 su 1000 ce la fa. E 1 su 1000 ce la fa. Buonasera, buonasera e benvenuti in casa Peretti. Buonasera Valentina Ciao. Branca. Ciao, bentornata. Ciao a tutti. Ciao amici a casa. Are you ready? Sei pronto? Sei pronto per cantare con noi tutta la sera? Molto, molto bene. Noi siamo qui, la scaletta è bellissima. Andremo a toccare dei brani. Spoileriamo. No, no, Dai, no, facciamo Pupo. Stasera c'è Pupo. Poi Pupo. stasera c'è Ruggeri. Sì. Poi c'è la Zanicchi. Sì. Tutti qui sul palco. Sì, tutti sì, qui. sì, no. sì. Tutti dentro di noi. Che belle Tutti- canzoni questa sera in scaletta. Tra un po' arriverà anche il giochino, anche questa sera. Ma adesso erba di casa mia.
di casa mia. Mangiavo in fretta e poi correvo via. Quanta emozione, un calcio ad un pallone. Tu che dicevi piano, Enrico mio ti amo. Neve disciolta al sole, sull'erba i nostri libri ad aspettare. E mentre io ti insegnavo a far l'amore come un acerbo fiore, finì la tua canzone. Ma un'altra primavera chissà quando verrà. Per questo dalla vita prendo quello che dà. Amare un'altra volta, ecco cosa farò. Mi illuderò che sia l'erba di casa mia. Erba di casa Peiretti, che detta così. No, non si fa. Non mi sento però cantare a casa. Più forte, dai. Quanta emozione, un calcio ad un pallone. Tu che dicevi piano, Sentiamo. Enrico mio, ti amo. Ma la vita è questa, sembra uno strano gioco da equilibrista, sempre più in alto e poi un bel mattino ti svegli con la voglia di un bel cappuccino. Ma un'altra primavera chissà quando verrà. Per questo dalla vita prendo quello che dà. Amare un'altra volta, ecco cosa farò. Mi illuderò che sia l'erba di casa mia. Oh, a me il cappuccino piace, che te devo dire? Certo, Ti svegli con la voglia di un buon di un buon cappuccino. cappuccino, non ti è mai successo? Sì, sì. Sì, sì. Amare un'altra volta, ecco cosa farò. Mi illuderò che sia l'erba di casa mia. 348 80 40 254. Io codesto numero, mia cara Branca, lo sogno anche di notte. Anche io. L'altro giorno mi sono svegliato 348 80 40. No, non sono in diretta. Lo do fermo un anche attimo. quando mi chiedono il numero. Il tuo numero Ormai personale. non do più il mio, do questo. Infatti l'altro giorno mi ha telefonato. Branca, telefonato in Rete 7. No, non c'è, che siamo in Rete 7. No, voglio parlare con Branca. No. Niente. Non sbagliamo a dare questo numero. Però voi questo numero usatelo, soprattutto adesso. Perché? Potete richiederci una canzone, potete fare gli auguri a qualcuno, potete mandarci in onda una bella foto vostra, oppure decidere di mandare un messaggio e cercare di indovinare la canzone misteriosa di questa sera. Ne manderò qualche secondo, voi concentrati al massimo come tutte le sere, provate a indovinare. Dovete mandarci un messaggio con scritto il titolo esatto della canzone e il vostro nome. Non è difficile, soprattutto No. la parte del vostro nome. Va bene, Peiretti. Il titolo questa sera non è facile. È difficile. Insomma, questa sera va così. Siete pronti? E guarda un po' chi vince, cosa vince, anzi cosa regaliamo in collaborazione con la Unique Pels. Eccolo qua, il premio di questa sera. La crema viso antirughe Luxury. La Luxury, ragazzi, è proprio più nessuna ruga sul vostro viso. Al retinolo. Cos'è il retinolo? Non lo so. Comunque. Pronti a giocare con noi? Ok, regia, grazie. Eccoci, questo è il brano misterioso di questa sera.
Io lo so che voi a casa è lì, è sulla punta della lingua, lo so, aspetta, cos'è? Però magari giocano anche d'astuzia, dicono ma è 2 sere che il personaggio, cioè il brano è cantato da un uomo, magari questa sera lo canta Valentina sul finale, chi lo magari sa? è un brano da donna e io ve lo rifaccio sentire, eccolo qui. È proprio questa canzone, sì. È quella che stavi cantando. Ecco, a cosa serve il retinolo per il viso? Il retinolo è un potente antietà che attenua in maniera significativa le linee sottili, i danni del sole, le macchie scure e le rughe. Se usato quotidianamente, oltre a rallentare i segni dell'invecchiamento, può essere utilizzato anche a scopo preventivo. Il nostro Paolo in regia Grazie. è sempre super attento perché qua a Casa Peretti non è soltanto musica, è anche cultura, vedi? Certo, E che certo. cultura? Adesso so cos'è il retinolo. Sì, si chiamava così, retinolo. Che non si mangia. No, non è che puoi mangiare, non così si per mangia, sapere. non si mangia, Valentina, non si mangia. Però andiamo avanti con la musica qui in Casa Peretti. Devo dedicare il prossimo brano a un'amica che si chiama Rosalba, ha fatto gli anni qualche giorno fa e voleva sentire questo brano. Io questo brano non lo sapevo, quindi ho chiesto aiuto, in soccorso, la Valentina Branca, un brano di Nada, Sì. Re di denari, dedicatissima. Mua. Auguri, ancora, auguri. Eccola qui. Non cerco un re di denari, io cerco un fante di cuori. Sai la mia reggia dov'è? Sotto le stelle con te. A chi mi offre denari, io gli rispondo picche. A chi mi offre dei fiori, tutto il mio cuore darò. La vita è un gioco, mischia le carte, ride chi vince, chi perde piange, ma la partita è solo una, nella vita ci vuole fortuna, una rivincita non ci sarà. Dedicatissima, Re di denari. Addio bel re di denari, amo il mio fante di cuori, la tua ricchezza cos'è quando l'amore non c'è? La vita è un gioco, mischia le carte, ride chi vince, chi perde piange. Se muore il sole, nasce la luna, nella vita ci vuole fortuna, io la fortuna l'ho avuta con te. Wow, grazie Valentina per aver imparato, anzi la No, sapevi la già. sapevo già, sapevi perché posso dire una cosina veloce. No, puoi dire tutto ciò che vuoi. Questo è un brano che mi ha sempre richiesto la mia mamma. Ah, tu davvero? È un brano di qualche anno fa, Sì, anno, e lei le piaceva molto e quindi io l'ho dedicata anche col cuore a lei. Andiamo avanti con le Sì. richieste, facciamo un piccolo cambio in scaletta perché Ma dai, non mi devo... dire. Quando mai Peiretti cambia le Ma lo scalette? sai che io No, ma mai, lo mai, sai, mai, sono mai. fatto così, a me piace cambiare un po' il discorso in scaletta anche perché mancano pochi minuti e vorrei, visto che è stata richiesta più volte e non c'è in commercio una base, quindi ho provato a tirare giù gli accordi,
Prima questa canzone dobbiamo dedicarla a Leonardo da Torino, Certo. ma anche a tutti quelli che ce l'hanno richiesta in questi mesi. Prima voglio recitartela e poi Certo. provo ad andarla a suonare, perché è un testo, forse è una delle più belle poesie della musica italiana. Svegliai tra i pensieri il sogno, entrai nell'idea di te, fermai tra le labbra il tempo, contai una luna in più. Non c'è primavera al mondo se tu non ti ascolti dentro. La mia luna è piena, cosa fai lontana? Passo sulla fiamma il vento, sveglio molte stelle in più. Se avrai ali per guardare e occhi per volare, per confini aperti, non dimenticarti di me. Svegliai fra i pensieri il sogno, entrai nell'idea di te, fermai fra le labbra il tempo, contai una luna in più. Non c'è primavera al mondo se tu non ti ascolti dentro. La mia luna è piena, cosa fai lontana? Passo sulla fiamma al vento, sveglio molte stelle in più. Se avrai ali per guardare, se avrai occhi per volare, per confini aperti, non dimenticarti di me, di me, di me. Oh, di me. Pubblicità. Smile without a reason why. Love as if you were a child. Smile no matter what I tell you. Don't listen to a word.
Brava Valentina, ottima interpretation di Lascia codesto sempre, brano. no? Quel ricordo. Bello, mi è piaciuto. Beautiful that way. Nonostante tutto è bella la vita. Giusto, nonostante tutto, a me piace questa. Cioè, volessi cambiarla, non la cambierei, la No. mia vita, soprattutto in questi ultimi 2 anni in vostra compagnia. Ricordiamo il 348 80 40 254, serve sì per i vostri messaggi, ma anche per cercare di indovinare il titolo esatto di questa canzone qui. Che facile. So che a casa sono lì che ci pensano, Facciamo ancora un pezzettino. Adesso che cominciavo a vedere. Adesso che iniziava, invece no. Prima di andare a leggere Mannaggia. tutti i vostri messaggi, arriva a grande richiesta un brano di Pupo, Sì. Un grande amore. È bella questa. Anche perché un grande amore, no? Inizia, ma poi può Finisce. succedere che Finisce. Quindi il titolo della canzone, amore, finisce. Occhio ragazzi, perché questo è un aiutone. Riccardo e non è fogli. Andiamo Canta, avanti. canta Peiretti. Pupo. Un grande amore che siete tutti voi per me. Voglio un amore che sappia di te con il gusto un po' amaro di un vino da re, un ricordo che sciolga i ricordi che ho, per cui valga la pena arrendersi un po'. Un amore grande che comincia piano, che respira il vento come gli aquiloni, fra radiazioni di invidia e follia, in un mondo che fa sempre meno poesia. Non so dove né quando, nemmeno perché ho capito di avere bisogno di te, di un amore grande, di un amore matto, di un amore tanto, di un amore tutto, e cammino di notte come i gatti e la luna, ma non cerco avventure, per fortuna già c'è questo amore per te. Un amore grande, la metà del cielo per toccare il fondo, per spiccare il volo. Voglio un amore che sappia di te, che mi resti vicino anche quando non c'è, nelle notti di luna di un tiepido blu, quando un fiore profuma molto di più. Un amore grande quando fa sognare, quando fa soffrire, quando è un grande amore. Tutti! Un amore profondo, confidente ed amico, il più antico, il più nuovo sentimento che c'è e che
leggerli tutti, ma proprio tutti i messaggi che sono arrivati finora, sperando di andarne a leggere altrettanti nel terzo tempo, anche perché abbiamo aiutato tanto per il Sì, giochino. sì, Abbiamo sì, detto sì, che sì. non è Riccardo Fogli, ma è comunque un Riccardo. Non è l'inizio di un amore, ma quindi sarà... Basta, andiamo a leggere i messaggi. Vai Paolo! Oh, chi è questo bel cagnolo? Oh, grazie, bellissima interpretazione Valentina, sei fantastica come sempre, grazie da Rosalba! Grazie Questo mille. È bellissimo questo cagnolino, cagnolino. ma che bello, Argo, ciao! Casa Peiretti, un bellissimo riverbero di sole che ci scalda la pelle e il cuore. Brava Valentina che è Enrico. Baci luccicanti Dani. Luccicanti! Come sono i baci luccicanti? E sono quelli che fanno un po' così. Ah, Lucy? Enrico Peretti, il nostro boss, man, karaoke, ciao! Guarda come sono Sei preso nel pezzo, preso sì. nel brano, Sì. proprio un saluto ad Alberto e Alessia da Ionut e Cristina. Ciao. Alberto, Alessia salutano, anzi Ionut e Cristina salutano Alberto e Alessia, ciao a tutti e quattro. Buonasera ragazzi, duetto Valerico sempre al top, un abbraccio, ciao Alfonsina, ciao Germano, grazie! Grazie ragazzi. Buonasera carissimi, sono 2 giorni che siamo spersi nel non seguire in diretta il programma. Abbiamo problemi con l'antenna. Un caro saluto da Betta e Tino. Oh, questa è una cosa grave. mannaggia. Ciao Betta, ciao Tino e ciao all'antennista che verrà anche a aggiustarvi l'antenna. Famiglia Peretti, la grandissima musica. Ciao Micone, ti guardo tutte le sere, sei un grande, le tue ragazze sono fantastiche. Maurizio, Villa Dostola, ciao Maurizietto. Grazie Maurizio. Maurizietto, ninna nanna dei Pooh. Grazie, mamma mia, dai, grande Puffo, bravi, a presto. Ma che brano! Grande Puffo, lo sappiamo, io, te, basta. Auguri ad Enrico e Marco e a Tonino e Imma per i loro rispettivi anniversari di matrimonio. Giusy e Max, auguri. Augurissimi. Chissà quanti sono. Enrico e Marco. Enrico e Marco. Quanti anni staranno? Chi lo sa? Enrico, Valentina, 26 anni fa diventavo mamma per la prima volta, nasceva Emanuele. È qui con me adesso. Mi piacerebbe fare gli auguri speciali con voi. Posso chiederlo? Ma certo. Grazie dei Total Black. Augurissimi. Auguri Emanuele. Auguri. 26 anni. Già. Ciao Enrico, la canzone è Quando finisce un amore di Cocciante. Un abbraccio, famiglia Bizzarra. Potrebbe. E voilà. Potrebbe, sì. lo Riccardo Cocciante. Un amore che non inizia, finisce. Potrebbe. Ciao Enrico e Valentina. Una parte di vacanza è fatta. Il tempo è stato gentile con noi. Bene. Adesso abbiamo bisogno di fare il pieno di Casa Peiretti. Per il personaggio è presto. Ciao da Casa Fava. Ciao, Casa ragazzi. Fava che saluta Casa Peiretti. Bello questo. Ciao ragazzi, secondo noi la canzone è Selli di Fiorella Mannoia da Giacomo e Silvana. Oh, quindi abbiamo 2 voti, uno per Selli e l'altro è Quando finisce un amore. Eleonora invece li ha compiuti il 28. Ma certo, Direi auguri anche a lei, Per Tino pa- dei Total Black. Questa si chiama par condicio, Esatto. quindi auguri a tutte e due, auguri a tutta la famiglia dei Total Black. Ciao Enrico, stavolta mi hai fregato la canzone, ancora non riesco a capire chi sia. Ti prego, caro amico, cantami la canzone dei Pooh. L'abbiamo fatta, ali per sognare, occhi per volare. Un bacio enorme a Valentina Branca, Cataldo da Torino. Quindi devo darti un bacio enorme, Grazie, Branca. Ok, grazie. da parte di Cataldo, sia ben Certo. chiaro. Un abbraccione da Bruno e Paola. Cuoricini, cuoricini, cuoricini. Ciao Bruno, ciao Paola, per lei di Cocciante, lo dice Roberto, da Nizza Monferrato. Ai, ai, ai. Quindi Cocciante ha già 2 opzioni, per lei e Quando finisce un amore. Grande Valentina, ciao da parte di Maria. Grazie. Ciao Maria, grazie. Brava Valentina, nonna Vale. Grazie nonna Vale. La nonna di Casa Peiretti. Io vorrei poi una foto in onda di nonna Vale, Assolutamente. anche perché poi voglio capire chi è. Enrico, che inizio scoppiettante. Tu e Valentina avete fatto dei brani eccezionali, duettando insieme molto bene, dal vivo e con tanta passione. Bravissimi, un grande abbraccio. Lore, Beppe, ci tengo a leggere ancora una volta questo messaggio, ma solo una parte. Dal vivo! Dal sì, vivo, siamo ancora perché vivi fino con adesso. tutte le polemiche che ho avuto in questi giorni, Casa Peiretti è live. Ciao Enrico Peiretti, Casa Peiretti, ciao Valentina Branca. E siete stupendi. Complimenti per la trasmissione, vi vedrò la replica. Buona serata da Antonio Primiceri di Rivalta di Torino. Che parla sicuramente così. Ma cioè, Antonio parla così. Ma certo. Cioè, sono Antonio Primiceri. Parlando di amicizia, chissà se riuscite a scovare l'amicizia di Herbert Pagani e Una sera la cantate. Potrebbe. Un grande cantautore. Una bella canzone di quando eravamo un po' più giovani. Beppe e Lore. Vediamo, dai Valentina.
proviamo ad andarla a ascoltare. Certamente. Se non è complicata e soprattutto se si trova la base. Saluti da Bagnolo, Andrea e Salvatore. Ciao tutta Ciao. Bagnolo, ciao Andrea, ciao Salvatore, ben entrati in casa mia. Ciao dal grande Puffo, anche Gargamella si è convinto di quanto siete bravi, siamo diventati amici. Ah, fantastico. Ma io mi chiedo, ma come si fa? Grande Puffo, sei fantastico, ma vabbè, andiamo avanti. BR7, la canzone La vita è bella, cantata benissimo, complimenti Ciro. Grazie Ciro, e guarda come ha scritto bene il messaggio. Non ha neanche sbagliato l'accento. Grazie, Ciro. Bravo Ciro, da quando hai comprato il nuovo T9 sei fantastico. Valentina, interpretazione magnifica di Smile, sei mitica Beppe Lore. Grazie. Da quando Ciro ha cambiato Grazie, il cellulare Ciro. manda anche i messaggi corretti. Ciao ragazzi, Marco da Torino, siete grandi. La canzone di Riccardo Cocciante, Quando finisce un amore, attenzione, 2 Ai, ai, voti ai. o forse 3 per Quando finisce un amore. Chi lo sa? Chi lo sa? Nel terzo tempo andremo a svelare il mistero. Quando finisce un amore, Riccardo Cocciante, grazie a Total Black, ditemi che ho indovinato, dai. Non te lo diciamo No. adesso, lo scoprirai soltanto ascoltando anche il terzo tempo. Quando finisce un amore, Riccardo Cocciante, attenzione! O sei Riccardo Esatto. Cocciante. Aspetta, regia, vai indietro di un messaggio. No, perché questo è importante, È ragazzi. sicuramente Cocciante che si scrive Allora, la io risposta. ho detto, dovete mandare il titolo Esatto. esatto e chi siete. Esatto. Quindi, se sei Riccardo Cocciante, Telefonaci per telefonaci. Chiama Rete 7, ti fai passare qua in diretta e ti spedisco non una crema ma tutto il catalogo. Vai pure. La canzone misteriosa, Quando finisce un amore di Cocciante. A proposito, complimenti per La vita è bella, Alessandro, dalla Piana di Casale Monferrato. Grazie Alessandro. Grazie Alessandro, e manda una bottiglia perché ho visto che hai messo l'emoticon della bottiglia. Wow, ciao Valentina, sono felicissima di vederti cantare stasera. Spero che ci sia anche giovedì, non andremo in onda, che vacanza. Ecco, guarda. Casa Peiretti va in onda soltanto nei giorni lavorativi, quindi giovedì essendo vacanza non Esatto, si va in esatto. onda. Noi ci fermiamo però avete ancora modo, ve lo faccio ancora sentire una volta, Io dai. vado a rispondere al telefono a Cocciante. Tu perché vai a sta rispondere squillando. a Riccardo. Eccolo qui. Ma non è Cocciante. No? Al telefono o la canzone? Dai che facile amici, pensateci. Pubblicità. E a proposito di giochino, Sì. dobbiamo fare i complimenti al signor Strippoli che ieri ha vinto la crema. Quale crema ha Da vinto? Torino. Quella di oggi, sempre del lifting. Sempre quella lì, esatto. Quindi da domani il signor Strippoli non avrà più le rughe. No, è bellissimo Strippoli, ma poi magari già non ha le rughe di suo. Vabbè. Qualche rughetta ogni tanto Andiamo c'è. avanti con un brano di Iva Zanicchi, Voglio amarti. Eccolo qui. Prenderti per come sei, senza tanta filosofia, sì lo farò. Per amore sai che io brucerei.
E se un giorno scoprirò nel mio cuore una ruga in più, sarai tu, ma se vuoi, se lo vuoi, voglio amarti nei pensieri e nelle mani, voglio amarti con l'anima e di più, voglio amarti, solamente amarti ancora, e domani risvegliarmi accanto a te. Voglio amarti per amore e sentirmi ancora viva in te. Voglio amarti per sentirmi ancora viva in te. Voglio amarti. Valentina Branca in Voglio amarti. Chissà come si intitolava questa canzone, no? Giusto no, per dire. non è, Non l'ha mai detto nel pezzo, mai, mai, mai. non è poi così difficile. È come anche capire il titolo di questa Sentiamo canzone. un po'. Ruggeri, Polvere. Go! Tutti insieme noi. Piano americano e sfioro il tavolo con una mano. Pomeriggio strano è un desiderio che è fuggito lontano. Polvere, gran confusione, un grigio salone. In quale direzione io caccerò la polvere dai miei pensieri? E quanti misteri coi pochi poteri che la mia condizione mi dà. Aria un po' viziata, quella finestra andrebbe spalancata. Tela rovinata e la cornice tutta consumata. Polvere, troppi ricordi, è meglio essere sordi. E forse è già tardi per togliere la polvere dagli ingranaggi, dai volti dei saggi, con pochi vantaggi che la mia condizione mi dà. Non mi cercare, che non mi riconoscerai. Non mi cercare, che non mi riconoscerai. Sei! Non mi cercare, che non mi riconoscerai. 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 Non mi cercare, che non mi riconoscerai.
è sempre stato rock, ma Sì. molto rock. Mi piace il rock di Ruggeri. C'è qualcosa in Da grinta. Sì, da grinta. Hai visto che hai visto? Tolgo tutta la polvere. Ta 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 ta. Devo dire che sono stato anche bravino con le luci dietro. Mi piace Molto, giocare qua, moltissimo. perché molti mi dicono: ma cosa stai toccando mentre sì. canti? Ho una centrale, ho un Poi aereo qua. Ho anche apprezzato il balletto. Co- Il come- balletto di Peretti che è così, tutto sotto così. No, non è sotto, io sto giocando con le luci, con ero lì che la dicevo, zampa però- alta. però. Comunque, andiamo a leggere gli ultimi messaggi per questo martedì sera. Vai Paolo! Saluti dall'Ipab Bertone di Bagnolo Piemonte. Ciao a Ciao. tutti gli ospiti dell'Ipab Bertone. Ciao, ciao carissimi. Buon divertimento. Ma buonasera, sono appena arrivato a casa e vi vedo tutti blu, che belli che siete, Fernando e Cristina. Eh Sì, siamo una grazie. prolunga dello sfondo stasera. Grazie. Buonasera e tutti bravissimi, saluti da Pinerolo, Anna e Rossano. Ciao Pinerolo, ciao Anna, ciao Rossano, grazie. Ciao da Leone. Wow. Che fa Nanna. Leone fa Nanna, sì. Sì. Ciao, questa sera Carla e Bruno dicono che la canzone è Quando finisce un amore. Carla e Bruno potrebbero aver indovinato, Potrebbero. Chi lo sa? Tra un po' andremo a scoprirlo, a cantarla. Auguri per i nostri 41 anni di matrimonio, Wow. Franca e Giancarlo. Ma qual è il segreto che io non riesco a fare 41 ore, 41 anni di matrimonio? Ciao Enrico, papà Fava toppato! Doveva anche fare gli auguri a suo figlio Stefano per il suo compleanno. Auguri, auguri! Stefano, auguri da tutta la family Fava! Ciao Stefano! Beh, dai, a volte succede. Bravi, sempre meglio. Cuoricino, il cantante è Riccardo Cocciante, Angelo. E punto. fino lì abbiamo capito, Angelo, che è Riccardo Cocciante. Ma qual è il titolo della canzone? La canzone è Quando finisce un amore di Cocciante, Patti 60. Siete veramente vedi? simpatici e bravi. Anche Patti 60 dice che quando finisce un amore. Ciao, la canzone è Quando finisce un amore di Riccardo Cocciante. Un abbraccio a tutti voi, Carla di Luserna, grazie Valentina. Ciao Carla, grazie! Quando finisce un amore, Riccardo Cocciante e Maurizio di Villadosso. Maurizietto, anche tu dici quando finisce un amore. Colgo l'occasione per ringraziare la pazienza e l'amicizia di Valentina Branca, un'amica vera e preziosa che nonostante tutto mi prende così per come sono, nonostante il mio carattere. Grazie amica, un carissimo amico. Ciao carissimo Grazie, amico. amico. In Grazie. incognito. Vi stiamo guardando, grande Puffo Gargamella. Vabbè, ciao. Vabbè. E poi c'è Vogliamo Puffetta, le foto di Grande Puffo? Pisolo, Brontolo, Quello è Eolo, un altro Mammolo. cartone, Peretti. Non è È grande. un altro Non sono i cartone. puffi. I puffi c'era Puffetta, poi c'era Puffo Quattrocchi. E chi sono già Pisolo, Mammolo? I nani. I nani? I beh, figli. vabbè, più o meno, dai. Ho sbagliato, io non è che guardavo. Andiamo a vedere, anzi a È un sentire, bricconcello stasera al Peire. a sentire qual era la canzone misteriosa di questa sera. Lui era Riccardo Cocciante, la canzone Quando finisce un amore. E fa più o meno così. Quando finisce un amore, così come è finito il mio, senza una ragione né un motivo, senza niente, ti senti un nodo nella gola, ti senti un buco nello stomaco, ti senti un vuoto nella testa e non capisci niente, e non ti basta più un amico, e non ti basta più distrarti, e non ti basta per ubriacarti, e non ti basta ormai più niente, e in fondo pensi ci sarà un motivo, e cerchi a tutti a costi una ragione, non c'è mai una ragione perché un amore debba finire, e vorresti cambiare faccia, e vorresti cambiare nome, e vorresti cambiare aria, e vorresti cambiare vita, e vorresti cambiare il mondo, ma sai perfettamente che non ti servirebbe a niente, perché c'è lei, perché c'è lei, perché c'è lei, per quante sono? Perché c'è lei nelle tue ossa, perché c'è lei nella tua mente, perché c'è lei nella tua vita, e non potresti più mandarla via, nemmeno se cambiassi faccia,
potessi ragionarci sopra, saprei perfettamente che domani sarà diverso e lei non sarà più lei. Io non sarò lo stesso uomo, magari l'avrò già dimenticata, magari. Se potessi ragionarci sopra, se potessi ragionarci sopra, ma non posso. Tutti! Quando finisce un amore, così come è finito il mio, senza una ragione né un motivo, senza niente, ti senti un nodo nella gola, ti senti un buco nello stomaco, ti senti vuoto nella testa e non capisci niente. E non ti basta più un amico, e non ti basta più distrarti, e non ti basta bere, ubriacarti, e non ti basta ormai più niente. E in fondo pensi ci sarà un motivo, e cerchi a tutti a costi una ragione, non c'è mai una ragione, perché un amore debba finire. Debba finire. Grazie Paolo in regia, grazie Valentina Branca. Ciao, grazie. Grazie a tutti voi. Adesso tra quelli che hanno indovinato, pronti lì col cellulare perché uno riceverà la nostra telefonata. È stata una bellissima serata, vi voglio un mondo di bene. Se volete rivedere questa puntata alle 23:30, domani qui con me Piero della Musica e Amedeo, altra gran puntata. Ditelo in giro cos'è Casa Peiretti. Ciao, grazie.